Noi non vogliamo nessun casino, ma non vogliamo che vengano a portarci casino nella valle. Per piacere andate via in pace e lasciate in pace questa valle. Ve lo chiedo a nome dell'umanità di essere umani, prima ancora di italiani. A la guerra, a la guerra, a la guerra, a la guerra. Grazie a tutti.